vai stiamo reggistrando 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 vai andiamo al più largo andiamo al più tagli tu lo stai mettendo male la cosa no ma togli che bello non è così verticale a porto tiziano così e dovete essere verticale o orca tu lo sei a reggistrando reggistrando dammi così dammi ma tu sarai normale no seguitelo anche su tiktok andrà alborino 3-0-9 non è come fai di cognome alborino non è vero non è vero posso reggere io per favore no raga wow non è vero non è vero raga si è calmato molto strano io non credo non credo raga però noi intanto facciamo altre robe noi ci troppiamo raga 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 guarda guarda che è diventata per mandare più a rio la stella di necroni la necessità? si sono registrato credo si sta lampeggiando quindi si ci hai messo il dito davanti no amici non mi buttate proprio non ci vedo no raga ma tanti da solo no oddio che stanno occhio a te mi staccati no è la mia no non mi staccato non mi staccato ma non mi staccato ma ti staccato mi staccato la mangia un'altra mamma ok raga dopo saperemo di sfisciole del cane come la fai Cammie! No! Registro io! Così non è andata sola male! Registro io! No, stagia non potrei dire! Rego, hai fatto il passaggio? Ma rego, non ripeto le battute! Come mi hai rubato la battuta! Ci chiamo! Amici! Che cazzo! A presto! Come si sta! Cazzo! Mi faccio una gara, non doi! Mi faccio la scresa bocca! Scuicare! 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 Aaaaaaaah! Parca fu! che si è visto io stavo normale, non stavo così arriva l'onda che mi spingono indietro mi spingono, mi spingono, mi spingono in avanti e manco fa stampore scherzo da un uomo mi spingono mamma, ho paura mamma, mamma, mamma oh, ti chiamo, è un po' salimero salimero da piccolo ciao, sono tutti sono di youtube è bello no, devi dire, oh no, è un'ingiustizia ah, salimero da piccolo oh no, è un'ingiustizia salimero da grande ma porca puttana perfetto ma basta poco, lido, lido trenne Emanuel, vetti fuoco ma Ciao